Da questa mattina tenetevi forti, si studia sognando, ballando, cantando, tutti d'accordo? D'accordo! Tutti d'accordo? D'accordo! E via tutti i freni ai mille pensieri, i sogni di oggi non mandarli a domani, tutti d'accordo? D'accordo! Tutti d'accordo? D'accordo! A, ci piace perché parla con il cuore, B, ci piace perché è buono come il pane, C, ci piace perché sogna e fa sognare, D, ci piace perché è più più che speciale...